Oggi mi trovo in una regione, una grande regione, questo mo' sta qua, va bene, no no, grande, grande, grande regione, Molise, sono i miei cugini, li voglio bene tantissimo, il mio cuore batte per loro come un moto zappa a folla sopra alla freccia, alla mia sinistra c'ho la rossa, di qua c'ho la mora e qua c'ho l'amico mio, il brullo, sì. Ecco che sta succedendo, frazione incoronata, la bacchia godera, ho detto bene, Isernia non ha venuto nessuno! 1, 2, 3, 4! Fura l'amico! Fura l'amico! Fura l'amico! Maschia godera, siete bellissimi! Curatullo! Viva l'amico! 1, 2, 3, 4!